Un giorno, in un prato lontano dalla vista degli uomini, tutti i fiori che fino a quel momento dormivano vennero svegliati dal sorgere del sole. E come ad ogni risveglio, iniziarono a giocare tra loro. Ma quel mattino, nel prato, accadde un fatto curioso. In mezzo a loro sbocciò un fiore bizzarro, rosso e nero. Un fiore che non somigliava affatto a tutti gli altri, un papavero. Il papavero, vedendo quanto gli altri fiori si divertissero a giocare, volle partecipare, ma le margherite, le viole, gli anemoni, non avendolo visto fino a quel momento, lo cacciarono, perché è troppo diverso. Sconsolato, capì che quel posto non era fatto per lui, ma deciso a trovare nuove amicizie, si incamminò alla volta del futuro. Fin quando si ritrovò in un campo di grano e vedendo che le spighe si allietavano enormemente a spostarsi insieme al soffio del vento, chiese se potesse unirsi a loro. La maggior parte di loro, sbigottita dalla diversità del papavero, lo allontanò e il poverino sentì il cuore spezzarsi. Ma tra le urla di rifiuto, il papavero udì una vocina soffocata. Era una piccola spiga che in mezzo alle altre sembrava quasi invisibile, che lo pregava di rimanere, confidando nella bontà delle sue simili. Il papavero capì di aver trovato una nuova casa e un'amica che mai avrebbe lasciato, e da quel giorno ogni papavero nasce in un campo di grano.